Per il discorso del B********* Esatto, noi siamo a Ciancifro, questo non è capito Se quando noi qui non dovi niente In questo territorio Dice Ciancifro a chi ferma che rimangono dentro Qualcuno lo ferma e dice Ciancifro Non perché te ne puoi Tu ci metti a capo, non puoi No, abbiamo un amico in comune Anche se non vi conoscevo E sono stato Che vorrebbe Perché se no Non c'è una candidatura Non mi sono andato Se io vorrei Posta a Ciancifro Di nuovo In questo discorso Che vorrebbe fare una bella lista Ciancifro senza pastiglio Deve stare giocati Per il suo Ciancifro E' un freddo Un freddo È un freddo E' un concerto, tutto che andiamo a fare e mangiamo, tre mangiamo. E' un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto. E' un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto. E' un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto. E' un concerto, tutto che andiamo a fare un concerto.